For free, for free Senta, agente, lo so che non le piace, ma potrei levarle il distintivo Mai avuto, l'ho sempre chiesto però Lei imparerà a obbedirmi, a seguire il protocollo e a restare sempre concentrato Ho la parola protocollo, come la dice lei Non la userei Conoscevo il professor Brum, giovanotto Lei non lo conosceva Sì, invece, dopo mio incidente Silenzio, silenzio Ha disegnato lui questa tuta di contenimento Un uomo meraviglioso e già allora era preoccupato per lei Ehi, sacca di gas, piattala Subito Se no, mi stai minacciando Guarda che io credo di poterti battere Come, scusa? Mi hai sentito? Non ti ho sentito da... laggiù Posso batterti perché hai un difetto fatale Voglio proprio sentirlo No, non è vero, non sai accettare le critiche Mettimi alla prova Non sai accettarle Qual è il mio difetto? Il tuo caratteraccio Ti domina, ti rende debole, vulnerabile Oh, cazzo Oh, cazzo Johan Johan Ehi, Johan E dai su, non morire, per favore Johan Johan Merda Ai Oh, cazzo Oh, cazzo Oh, cazzo come dicevo il tuo carattaccio ti rende maldestro cerca di controllarlo agente prima che lui con tra l'ite, una piccola chiamata, so stai con me a via, e l'aventurna fumo